Ciao, sono la biathleta Selina Gasparin e sono turmata da Oslo. Mia figlia mi ha una domanda, ma mamma, vi sono seguenti in polsciavo immer ciao bella popa? E mi le ho detto che a Pusciav vi parlo in Pusciavink. Anche mi siamo Pusciavina ma parli mica in Sibengol Pusciavink, ma li stessi vogli provare. E dico che mi fa tanto tanto piacere da vedere quanto entusiasmo l'aghe per il biathlon e grazie mille per tutti i tifi. Savedum quest'està perché mi d'assicur vagamont o per il Puscià o per il funge. Ma savedum e ciao ciao e grazie. Ciao a tutti i tifosi della Valle di Pusciavo. Carissimi saluti dell'Arena qua a Tiume. Questa è l'ultima Coppa di Mondiale della stagione e vorrei ringraziare di aver venuto tutte le corse e per tutto il sostegno. Adesso abbiamo l'ultima serata qua e dopo finalmente vacanza. Ciao a tutti e grazie mille. Ciao a tutti, vi mando un forte abbraccio nella Val Pusciavo e grazie mille per il tifo.